Buongiorno e ben ritrovati a un nuovo appuntamento con A Voi la Linea. Il Presidente della Regione, Massimiliano Fedriga, ha fatto oggi il punto sulle questioni europee affrontate nella missione di ieri a Bruxelles. Rilancia poi su temi dell'immigrazione incontrollata. Presidente, si lavora al governo, è arrivata una telefonata da Roma o sempre no o suona a vuoto? No, ma non voglio dire che ho detto con chiarezza, penso all'universo mondo, che vorrei continuare l'esperienza in regione, quindi mi auguro che il governo possa formarsi nel più breve tempo possibile e entrare nelle sue piene funzioni e iniziare subito a lavorare anche insieme ai sistemi del territorio, quindi al sistema delle regioni, per dare risposte alle emergenze che oggi il Paese sta vivendo. E com'è andata a Bruxelles a proposito di sistema delle regioni? È andata bene, penso che dobbiamo sempre di più rafforzare il rapporto anche dei territori a Bruxelles, perché l'Europa deve trovare degli interlocutori anche propositivi dalle regioni stessi, non soltanto valutare o contestare qualche scelta europea, qualcuno magari da contestare sicuramente, ma anche essere propositivi e portare delle idee per affrontare non soltanto i problemi emergenziali, ma penso anche quelli strutturali del continente. Il Presidente è poi tornato a parlare della questione migranti legata non solo ai flussi in arrivo in Italia, ma anche agli episodi di criminalità in tutta la regione. Noi continuiamo a dire che è fondamentale sia il controllo della rotta balcanica, anche questo per esempio ne ho parlato ieri con i colleghi austriaci quando ero a Bruxelles, perché anche loro subiscono l'immigrazione della rotta balcanica. Non possiamo pensare che il Paese subisca un'immigrazione irregolare. Un'immigrazione invece controllata e un'immigrazione che possa portare il nostro Paese, chi vuole lavorare ed altro, quello è un'immigrazione positiva. L'immigrazione incontrollata, dove entra chiunque e dopodiché bisogna trovare delle soluzioni, penso che non sia dignitoso per chi arriva e tantomeno dignitoso per i cittadini italiani. Questi episodi di violenza che in questi giorni a Trieste sono verificati hanno coinvolto stranieri, anche oltretutto in orari vicini all'uscita dei ragazzi dalle scuole. Che campanello stanno suonando? Io penso che sia necessario in questo caso avere delle risposte fermissime. Non possiamo accettare che qualcuno creda di poter essere sopra la legge, che qualcuno pensi che nel branco ci si possa difendere rispetto a violazioni delle norme stesse. Io mi auguro che non ci sia quella, comprensione a prescindere rispetto anche ad atti delinquenziali, perché di questo stiamo parlando. Bisogna utilizzare una risposta ferma da parte dello Stato, perché altrimenti noi continuiamo sempre con delle giustificazioni inaccettabili per chi compie degli atti illegittimi e dei soprusi. Si è da poco concluso l'Istituto Statale di Istruzione Superiore Paolino d'Aquileia di Cividale del Friuli, il 49esimo convegno regionale dei maestri del lavoro del Friuli Venezia Giulia, che quest'anno è organizzato dai consolati provinciali di Udine e Gorizia. Per valorizzare il tessuto sociale e produttivo dei due territori sono stati scelti una location e un settore trainante del mondo agricolo, la vitivinicoltura. Ci racconta tutto Isabella Gregoratto. I maestri regionali del lavoro hanno scelto l'Istituto Superiore Paolino d'Aquileia di Cividale per il loro 49esimo convegno. Ne parliamo con il console regionale Andrea Peressutti, perché è scelto proprio questo istituto per parlare appunto di agricoltura. Da un'analisi fatta all'interno dei nostri maestri del lavoro abbiamo visto che non abbiamo riconoscimenti sui maestri di lavoro che sugli dipendenti, i lavoratori che sono nel mondo dell'agricoltura, e abbiamo scelto appunto di riconoscere e capire le ragioni per cui questo tipo di riconoscimento non c'è, e abbiamo allora così pensato giustamente di fare un convegno specifico su questo mondo vitivinicoltura, e abbiamo scelto poi quest'area specifica del Friuli perché è molto importante, in quanto qui si produce vino, che non c'è competizione a livello mondiale che non sia il bicchiere del Collio nel podio. E si parla soprattutto di etica. Ascoltiamo a tal proposito il console provinciale di Udine della Federmaestri, Roberto Codermaz. Sì, il nostro fiore all'occhiello è l'etica sul lavoro e lo portiamo nelle scuole della regione spiegando ai ragazzi quelle che sono le
le attività lavorative e il modo di atteggiarsi nelle attività lavorative nel proseguo dell'attività post-scolastica. È chiaro che questo ci ha portato vicino all'ambiente scolastico, ma ci porta vicino anche all'ambiente lavorativo, e quindi ottima cosa aver messo la scuola vicino al mondo del lavoro. La dottoressa Laura Zorati è tecnico dell'ufficio statistico dell'ERSA. Ecco, possiamo dire che intanto il Friuli Venezia Giulia è la regione che ha investito di più, no? Per quanto riguarda la vitivinicoltura. Sì, diciamo che a livello nazionale è emerso un dato particolare per la regione Friuli Venezia Giulia, perché è quella che ha investito rispetto alla SAU, quindi la superficie agricola utilizzata in regione, è quella che ha investito più superfici a vigneto. Ci sono anche dei dati positivi per quanto riguarda l'incremento delle superfici coltivate. Questo sta a significare la vocazione, quella che è effettivamente la vocazione, no? del Friuli Venezia Giulia, o una delle vocazioni. Effettivamente sì, abbiamo visto dai dati partendo dal 2012 fino ad adesso che c'è stato un progressivo aumento costante delle superfici investite a vigneto in regione, e in particolare si evidenzia come quasi la totalità delle superfici investite sono per vini che avranno una denominazione, quindi parliamo di DOC e di GT. Facciamo un attimo un esame con l'assessore Zagnere, un esame di quella che è la situazione attuale anche dell'agricoltura, vista la siccità, ma in modo particolare per quanto riguarda la vitivinicoltura, visto che oggi è di questo che si parla. Sì, è una situazione particolare, sicuramente non facile, anche se il settore vitivinicolo è uno di quelli che, essendo naturalmente, quasi mi verrebbe da dire, evoluto negli anni rispetto alla capacità di innovazione tecnica, tecnologica, anche per quello che riguarda l'utilizzo intelligente e puntuale della risorsa idrica, è quello che ha risentito di meno. Infatti in quest'annata risentiamo in alcuni casi sì di minori produzioni, ma a livello qualitativo le uve sono di elevatissima qualità, e oltretutto sono delle uve che non hanno problematiche particolari dal punto di vista della sanità e qualità delle uve. Questo è un punto favorevole, ripeto, in una situazione invece estremamente complicata e difficile per il settore agricolo legato alla siccità. Poi abbiamo delle difficoltà a contenere in alcune aree della regione quella che è l'espandersi di semplifico malattie legate a parassitosi piuttosto che virosi ed altro, dovute da un lato alla non possibilità di utilizzo di prodotti che fino a ieri erano quelli di elezione per combattere determinate patologie, e dall'altra perché comunque in un contesto in cui gli input sono giustamente sempre più controllati abbiamo anche delle recrudescenze di malattie che pensavamo fossero ormai contenute. Ci sono delle tipologie appunto produttive maggiormente a rischio? Sì, anche se rispetto alla viticoltura come tipologie particolarmente a rischio siamo meno soggetti. Abbiamo in ambito agricolo generale delle tipologie produttive che sono più a rischio. Sulla viticoltura oggi direi che il rischio vero è quello dei numeri. Ovvero abbiamo un 13% di superficie a viticoltura in questa regione, che è il doppio della regione più alta a livello nazionale, e quindi l'aumento di queste superfici, se da un lato va bene perché sono delle produzioni che oggi sono redditizie, rischia anche di iniziare a ingigantire la capacità produttiva, che se non è accompagnata dal mercato poi inizia a diventare un problema di deflazione su quelle che sono anche i prezzi e quelle che sono la tenuta del mercato. Bene, ringraziamo l'assessore regionale Stefano Zagnere. Qui da Cividale è tutto, restituisco la linea allo studio. Ed ora ci spostiamo a Trieste, dove oggi è iniziato il prestigioso convegno di medicina dedicato a scompenso cardiaco e cardiomiopatia, organizzato dal Dipartimento di Cardiologia di Asuggi, diretto dal professore Gianfranco Sinagra, che nella prossima intervista ci spiega i temi dell'incontro, traguardando anche al futuro del ruolo del medico. Professore, la cardiologia triestina resta un punto di riferimento italiano e internazionale. Oggi iniziano i lavori su un tema molto delicato, lo scompenso cardiaco e le cardiomiopatie. Oggi si parla di una patologia, come diciamo, tecnicamente prevalente,
che coinvolge l'1% della popolazione a meno di 50 anni e oltre il 10% ad età superiori, fino ad arrivare ad oltre il 20% oltre la settima, ottava decade di vita, quindi si tratta di patologie estremamente frequenti che hanno implicazioni sul piano diagnostico, della definizione delle cause, sul piano terapeutico, farmaci ma anche dispositivi, sul piano dell'organizzazione e anche nelle fasi nelle quali tutte le armi sono esaurite, sul piano della gestione organizzativa fino alle cure palliative. Ecco, oggi si parlerà di innovazione, tecnologia, genetica, medicina di precisione, personalizzazione delle cure e cercheremo di farlo con l'ausilio dei casi clinici su ampie sessioni di casistica gestite dagli specializzandi e l'ausilio di presentazioni da parte di grandi esperti di livello nazionale e internazionale che sulle singole tematiche affronteranno i temi dei nodi critici. I trend, la direzione nella quale si delinea la gestione dello scompenso cardiaco ha aspetti di diagnostica e soprattutto di diagnostica integrata, come si dice, di imaging multimodale, ma anche aspetti di caratterizzazione genetica dei profili dei malati, ha anche aspetto di mettere insieme le variabili per una valutazione multiparametrica. E in questo senso la biologia molecolare, l'apporto della genetica, l'intelligenza artificiale sono sicuramente campi e temi di estremo sviluppo della medicina del futuro anche in questo contesto. La medicina cresce, però è importante che le persone adottino le buone pratiche, basta poco, bastano 10.000 passi al giorno, una dieta sana, poco alcol, zero fumo. E bastano e sono importanti tutti questi aspetti che riguardano gli stili alimentari e gli stili di vita e dobbiamo ricordare che nell'era della medicina ipertecnologica un buon medico è colui che sa coniugare ciò che sa, ciò che conosce, ciò che sa fare, cioè le sue competenze, ma anche la capacità che ha di relazionarsi con il malato, con la famiglia e all'interno del gruppo con i colleghi per un'interazione che è un'interazione fra più discipline, i mondi dell'aritmologia e dell'elettrofisiologia, i mondi dell'emodinamica, i mondi della cardiologia clinica, i mondi della terapia intensiva. Piccola pausa per la pubblicità, ci ritroviamo tra poco, dove la linea? Bentornati a Da Voi la linea. A breve dovrebbero partire i lavori di ristrutturazione del carcere di Udine, tempo 6-8 mesi, ha fatto sapere oggi il garante dei diritti dei detenuti Franco Corleone, e avremo una nuova via Spalato. Accanto alle luci, sulla casa circondariale del capoluogo friulano non mancano le ombre. Corleone denuncia seri problemi con la quantità e la qualità dei cibi serviti e venduti ai detenuti, non di rado sono avariati e scaduti. Se ne è parlato questa mattina in un incontro a Palazzo Daronco. È un incontro importante, il quarto incontro con le associazioni di volontariato che sono particolarmente forti e motivate, da Icaro alla Caritas, e con il terzo settore, per esaminare tutti i problemi relativi al lavoro, perché per i detenuti è fondamentale in carcere e fuori dal carcere avere un lavoro che permetta di vivere, sia per avere misure alternative durante la detenzione, sia all'uscita dal carcere per un reinserimento nella società. Per quanto riguarda il carcere di Udine, ci sono, immagino, luci e ombre. Partiamo dalle luci. Quali sono le cose positive del carcere di Udine? Ma diciamo che abbiamo finalmente concretizzato l'ipotesi di ristrutturazione del carcere, della sezione per i semiliberi e soprattutto della ex femminile, abbandonata da 20 anni. Lì si ricaveranno 13 stanze per attività culturali, formative, di ogni genere, in modo che il tempo in carcere sia tempo di vita, di formazione e non tempo vuoto.
e questo ormai il contratto per l'impresa friulana che ha vinto la gara è imminente e quindi nel giro di 6, 7, 8 mesi probabilmente avremo una via Spalato rinnovata. Questa è la cosa fondamentale e importante, avremo una direzione stabile, avremo degli educatori perché mancavano da molti mesi, avremo psicologi per intervenire sulle situazioni di disagio. E queste sono le luci. Purtroppo ho scoperto che ci sono delle cose molto gravi per quanto riguarda l'alimentazione, il vitto e l'azienda di sopravvitto a cui si rivolgono i detenuti per comprare i prodotti sia di igiene personale che quelli di cibo perché i detenuti anche cucinano da sé oltre all'amministrazione che offre il pranzo e la cena. Faccio degli esempi: i detenuti dicono che la qualità del cibo che viene offerto dalla riduzione del latte al mattino, le porzioni di cibo ridotte, in alcuni casi anche si sono avuti cibi avariati, il pane non è commestibile, il cibo che viene comprato, la carne per esempio in scadenza o addirittura scaduta da buttare. Ecco, io penso che questo sia una situazione intollerabile, l'amministrazione penitenziaria è consapevole del comportamento di questa azienda, io penso che bisogna rompere il contratto con questa ditta e trovare un'altra disponibilità per garantire ai detenuti un servizio di un supermercato come hanno tutti i cittadini. Ci spostiamo a Casarsa della Delizia, dove in questi giorni è in programma un convegno per affrontare i temi della disabilità e della cittadinanza attiva, organizzato dall'Associazione La Luna e sostenuto dal Comune Fondazione Friuli. Si tratta di una sorta di stati generali del settore. 2 giorni di studio e incontro sui temi di cittadinanza attiva e disabilità per capire meglio una società in continua trasformazione e quanto propongono l'Associazione La Luna, impresa sociale, e Oltre la Luna, organizzazione di volontariato, nell'ambito di un convegno il 14 e 15 ottobre ospitato nella sede di San Giovanni di Casarsa. Si tratta di veri e propri stati generali sull'argomento, realizzati con il patrocinio del Comune di Casarsa della Delizia e il contributo di Fondazione Friuli nell'ambito del progetto Io Resto a Casa, al quale partecipa anche la parrocchia di San Giovanni Battista. Questi 2 giorni però sono fondamentali perché stiamo facendo il punto nave, stiamo cercando di capire dove siamo, dove stiamo andando, quindi per riprogettarsi, per rilanciarci anche nelle progettazioni che stiamo facendo. Quindi dopo la pandemia è un momento di stop importante, un momento che ha creato anche delle tensioni nelle persone con la mancata socialità, diventa veramente cruciale rivedersi, ripartire con più entusiasmo e con più forza. Quindi questi sono i nostri obiettivi che non percorriamo da soli, perché li percorriamo con tutte le professionalità che abbiamo in campo, con gli psicologi, gli educatori, gli operatori dell'Associazione La Luna, ma nel territorio e con il territorio, perché i progetti di autonomia non possono prescindere dal territorio e dall'inclusione delle persone nel loro contesto sociale nel quale vivono tutti i giorni, nel quale vanno a fare la spesa, nel quale lavorano. Quindi queste sono le nostre priorità e questi stati generali ci stanno rilanciando su questi temi. L'Associazione La Luna si occupa ormai da diversi anni di attività con persone con disabilità, in particolare si è specializzata sui temi dell'abitare, quindi l'associazione gestisce una comunità alloggio per persone disabili, ma anche progetti che sono legati alla propedeutica all'abitare, quindi dei percorsi per le persone con disabilità per poter vivere da soli, e poi segue gli appartamenti di autonomia abitativa, cioè la parte finale, quando la persona ha fatto un percorso di propedeutica all'abitare ed è in grado di poter vivere da sola assieme magari ad altre persone che si è scelto. Quindi queste sono un po' le attività e i progetti che l'associazione nel territorio del Pordenonese porta avanti ormai da anni.
Un'occasione di confronto tra operatori, volontari e cittadini sui temi legati al cambiamento sociale e alla disabilità, con tante riflessioni sul territorio e la cittadinanza attiva. Al centro del dibattito anche i temi del co-housing e dell'amministratore di sostegno. Siamo in chiusura, ma vi ricordo il prossimo appuntamento con l'informazione in diretta alle 16:30. Grazie per l'attenzione e buona giornata.